Pronto? Chi è? Buongiorno, senta, io aspiro alla gloria. Io aspiro alla gloria. E chi è? Gloria. Gloria. Sì, ma lei chi è? Ah, chi sono io? Vabbè, io sono uno scrittore. Siccome vorrei conoscere tanto la Gloria, che è sua moglie? Sì, ma che vuole da Gloria, scusi? Cosa voglio? Io la voglio, la desidero. Io desidero la Gloria, la voglio. La voglio. Scusa, che vuoi, tu coltellate o scherzi? Come due coltellate? Come si permette? No, ma io se ti trovo si Ma sa guardi che che è legittimo, è legittimo aspirare alla gloria. Se no ti denuncio. Cosa sarebbe a dire? Come sarebbe a Ascolta, dire? ti denuncio se ti... Io voglio la gloria! Io voglio la gloria! Capito? Sì, io ti ammazzo, capito? No, la gloria sarà mia! Lui non si è fatto nemmeno la Beatrice, però la gloria l'ha avuta. Ti ammazzo anche la mamma, sta attento. Cosa ammazzi te? Sentite che roba! Ammazza anche la mamma! No, mamma! Io non li chiamo ancora, Maero, sentite che roba, cattivo adesso. Uno vuole la gloria e questo. Ma sentite cosa dice? Ma è roba da parte, questo è un assassino. È un assassino. Assassino! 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 Pronto? È un killer. Sentiamo chi mi ammazza ora e sto io. No, ma che gente c'è nel mondo, ragazzi, che gente c'è nel mondo. Pronto? Voglio la gloria a tutti i costi, la voglio e sarà mia. Ascolta. Per sempre, nei secoli. Io ti dico che stavo ti dico, te hai voglia di scherzare, no? No, io voglio la gloria. Te che sei quell'imbecille che lavorava all'esattoria? Sì. Ecco, ora so chi sei, non ti fa trovare perché ti ammazzo anche stasera. Anche stasera? Sì? Ah sì? Sì? T'aspetto. Ecco, aspettami allora. Ma io voglio la gloria sarà sì, mia. Ma tanto io so dove stai te, anzi vengo subito ora a chiapparti a casa tua. Aspetta. Ma dove? Ma dove? L'esattoria? Oh, ragazzi, io non sono quello dell'esattoria, ma insomma bisogna dire, no, bisogna. Ma poi, ma questo è un assassino, questo è un assassino, questo chissà, avrà già ammazzato delle persone. Vedrai, uno che parla così l'ho richiamato. No, devo dire che non so quello lì, se no poi va a ammazzarlo davvero. Ma che lo so io. Delle belle partite. Ma come? Voglio la gloria è un'entità astratta. Conta figlior di Troia, ma non sono quello dell'esattoria. Non sono quello. Ti taglio le budelle e te le infilo in culo, capito? Prima ti inculo e poi ti sgozzo, capito? Finocchio, ma ti sgozzo, ti taglio la gola e ti mangio il sangue, capito? Se una partita e rompimi i coglioni, ti fa una fattura, ti fa morire alla svelta, stai attento. Non ci scherza con me, figlio di Troia, ti ammazzo anche la mamma, non mi faccio la coglioni. In galera ci sono stato 15 anni io. Capito? Io ci arrivo anche un'altra volta per sgozzare un bastardo come te, capito? L'ergastolo ci voleva per te, l'ergastolo! Io spero che tu morissi di tutti tu, capito? Magari so chi sei, ora ti lavo l'occhio e te le infilo in culo e poi ti taglio la gola e te la butto nella Troni! La fontana di Trevi! Avete sentito, ragazzi? Un bravo uomo, devo dire un bravo uomo, una brava persona, proprio una brava persona, l'ho richiamato infatti, ma è roba da pazzi, avete sentito? Dai, dimmi. Non sono quello dell'esattoria, ti volevo dire solamente quello. Signor di Troia, ma che vuoi? Fa un troiaio, c'è anche un cittino, e voi? Io voglio la gloria perché sono un grande scrittore, io voglio la gloria e l'avrò perché la gloria mi cingerà il capo con l'alloro. E io ti taglierò la gola e ti sgozzerò come un agnello e ti sacrificherò a Satana. Questo
Questo è uno dei più cattivi che abbiamo trovato in tutti i nostri 17 anni in sondazzo, ragazzi. Secondo me, siccome riattacca sempre, vale la pena di richiamarlo perché forse ha qualcosa di nuovo da dire. Ma sì, certo, come no. Anche l'agnello sacrificato a Satana. Quindi... figlio di noi, io ti ammazzo. Oh, dille tutte, sfogati. Ascolta, onesto Gatti, dimmi come ti chiami. Io voglio la gloria. Sì, dimmi come ti chiami. Io voglio la gloria. E io ti ammazzo, sei tua madre. Ti scozzo, capito? Troiaio. Ora quando ti rompi te ti ammazzo. Capito che sta fronti a Francia non gliene fa nessuno, nemmeno il diavolo. Capito? Gloria. Bastardo. Sarai mia. Non ho nemmeno capito tutto quello che ha detto, per la verità, forse è meglio così. Se non c'è il sondazzo, stasera io m'ammazzo. Passerò per pazzo, ma non mi importa ma se c'è il sondazzo, io non mi strapazzo. Sto qui in sollazzo, non mi rompete il